3, 2, 1, andiamo, va bene, destra 3, sinistra 3, meno 2 tempi, apre 4, 70, tieni 100, e al muro destra 2, 100, focchio tornante a sinistra, 2 gira, 2 gira, 50, ritardo tornante a destra 2, 50, destra 5, chiude al fico, e occhio all'inversione, bravo così, 100, inversione destra, no leva, no leva, destra e sinistra 1, 50, inversione sinistra, no leva, no leva, basta Bivas, però lo so, inversione recta 2 e basta, già ti non lo hai buttato, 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 io non lo ho buttato, va bene, bisogna parla, bisogna parla, capito, ok, sciccando in questa sinistra, scusa, sciccando in questa sinistra, 100, sacrifica, tieni destra 4, alla pieca chiude, subito sinistra 4, meno, in destra 6, 80, sacrifica sinistra 4, per destra 5, tieni, per destra 5, 80, sinistra 4, occhio all'interno, occhio all'interno, sinistra 6, lunga, 100, la bella sinistra 5, e occhio a 50, resta 3, sconnesso, chiude alla pietra, 100, sciccando in questo sinistro, destra 5, due tempi, a 50, chiude 3, a 50, chiude 3, sinistra piena, 100, sinistra 4, due tempi, la prima è forte, forte, a 20, gira, 4, meno, gira, accenno destro, accenno destro, e subito sinistra 4, meno, apre 5, apre 5, 50, destra 5, 30, accenno destro, e subito sinistra 4, due tempi, 80, destra 3, chiude al paletto giallo, chiude all'albero giallo, per sinistra 4, 50, accenno sinistro, e all'albero destra 4, l'albero destra 4, subito sinistra 3, no, occhio, sinistra 3, occhio, 70, tieni sinistra, alla tappella destra 5, e accenno sinistro, per ritarda, sinistra 2, ritarda sinistra 2, destra 2, scusami pa', 70, sinistra 5, 100, allo spazio, invito sinistra per, subito destra 3, subito destra 3, sinistra 3, più gira, più zip, destra 6, per sinistra 5, lunga, sinistra 5, lunga, 100, dopo la tappella, ritarda, destra 2, ritarda destra 2, 50, sinistra 3, 30, sacrifica sinistra 3, poi sta subito al pivio, occhio, pivio sinistra 1, poca leva che è sporco, poco leva che è sporco, va bene, esce destra 2, occhio qua, 70, sinistra 5, per destra 6, 8, chicane, ingresso sinistro, 50, 50, destra 3, chiude al giallo, destra 3, chiude al giallo, invito sinistro, e subito destra 3, meno scivola, destra 3, meno scivola, sfiora, sinistra 4, apre, 80, arcangello, sinistra 4, meno, 50, accenno sinistro, e anticipa destra 3, apre, anticipa destra 3, apre, accenno sinistro, e subito destra 3, meno meno gira, destra 3, meno meno gira, sinistra 4, due tempi, sacrifica, subito destra 4, sin sequenza Paolo, destra 4, sì, sinistra 5, per destra 6, e accenno sinistro, e destra 4, anticipa destra 4, occhio all'albero, sinistra 3, meno, sceltoia, 80, 80, destra 3, meno, chiude inizio ponte, destra 3, meno, chiude inizio ponte, 100, 100, alla casa, sinistra 6, e sinistra 4, occhio 6, alto, chiude all'albero, destra 3, lunga 2 tempi, destra 3, lunga 2 tempi, relli chiude, sinistra,